Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Maltempo anche oggi, allerta rossa a Messina e Catania, arancione a Siracusa. Messina e l'intera provincia la più colpita dal ciclone Harry. Tanti danni nei paesi della riviera ionica, molti rimasti senza acqua e luce. A Catania il mare ha inghiottito un tratto di lungomare. A Sortino, nel siracusano, è sondato il fiume Anapo, pioggia e forti raffiche di vento. Bufera di neve sull'Etna, famiglia di turisti svizzeri salvata al soccorso alpino della Guardia di Finanza, erano bloccati in auto, con loro anche una bimba di 4 anni. Catania è tra le 10 città finaliste per il titolo di Capitale Italiana della Cultura 2028. Va avanti il dossier Catania Continua, oltre 100 le associazioni coinvolte. Calcio, il Palermo sabato proverà a fare punti pesanti anche in trasferta. Al Braglia c'è il Modena, intanto il direttore sportivo Osti lavora per rinforzare l'attacco. Il Catania ha all'orizzonte la partita col Cosenza, domenica al Massimino, società rossazzurra attiva sul mercato, si cerca un difensore e un centrocampista. Bentrovati, in apertura ancora il maltempo, anche oggi allerta rossa a Messina e Catania. In provincia di Messina la nottata è stata difficilissima, tanti danni nei paesi della riviera ionica, molti sono rimasti senza acqua e luce, i lungomari hanno ceduto in più punti. Sentiamo Francesco Triolo. Una nottata d'inferno per i paesi della riviera ionica. Il ciclone Harry si è schiantato con tutta la sua forza, provocando danni ingenti. Il passaggio del ciclone sulla riviera ionica del Messinese è stato devastante. La situazione è di grave difficoltà in tutti i paesi. A Santa Teresa il lungomare non esiste più in diverse zone, a sud è sprofondato per almeno 800 metri, non c'è luce, acqua ed è saltato anche l'impianto di videosorveglianza del paese. La passerella sulla Gro che collega con Sant'Alessio è chiusa, situazione simile alle Toianni dove la mareggiata ha creato una voragine nella parte lato nord del lungomare con crollo parziale e danni ingenti a numerose strutture, negozi, abitazioni, al parco giochi inclusivo. A Furci il lungomare è devastato, ha ceduto in vari punti, il mare ha abbattuto il muro di una casa e ha raggiunto anche il piano rialzato, anche a Roccalumera non c'è acqua e luce in tanti punti del paese. Il lungomare è compromesso, in più punti la sede stradale non c'è più, tutte le abitazioni fronte mare sono state invase da acqua e sabbia. Situazione difficilissima anche a Sant'Alessio, tutto il lungomare è privo di luce, è caduto un palo nella zona di via Trento, tuttora completamente allagata. Sabbie e detriti hanno invaso più punti, una situazione complicata che oggi vedrà i sopralluoghi di tecnici, sindaci, protezione civile per quantificare e determinare i primi interventi d'emergenza. Catania e Messina sono in allerta rossa, mentre è arancione per quanto riguarda la provincia di Siracusa, quindi nelle città di Messina, Catania, Siracusa e Ragusa però le lezioni sono sospese sia nelle scuole che all'università. A Catania il peggio sembra essere passato, ma la bufera di pioggia e vento ha avuto il suo picco nella notte. Per tutto il giorno ieri il lungomare è rimasto inaccessibile, con l'acqua arrivata in strada, sulle auto, in alcuni casi anche sin dentro le abitazioni. Chiusi oggi parchi, giardini e il cimitero. Hanno fatto il giro del web poi le immagini di un locale di San Giovanni Licuti invaso dalle onde. Continua intanto incessante il lavoro dei vigili del fuoco con decine di interventi. Da oggi si comincia a valutare i danni. E restiamo sempre a Catania, dove un peschereccio è affondato al porto. Sentiamo Lorena Dolci. È colato a picco lentamente sotto i colpi di onde sempre più alte. Eccolo il peschereccio affondato al porto di Catania. L'avevano portato da Siracusa per proteggerlo, ma non ha retto già alle prime mareggiate. Non si sentono al sicuro neanche gli altri armatori. Qual è la sua barca? La barca è quella là, Motopesca Valeria, se la vede, però a causa del maltempo siamo qua. Perché non sappiamo se si rompe una cima o una cosa possiamo causare danni sia a noi sia alle altre barche che sono vicino. Quante famiglie vivono con questo peschereccio? Abbiamo due, un peschereccio abbiamo 7 famiglie e un altro 9 famiglie. Da anni la Federazione Armatori Siciliani segnala l'insicurezza del porto, l'inadeguata manutenzione di fondali e banchine. Rischi per barche e uomini che si ripropongono anche al porticciolo di Ognina. Proprio in questo momento si è rotta la fune di questa barchetta, una barchetta dilettanti che adesso è qui alla deriva nel porticciolo di Ognina. Sono ore di ansia queste. Sono ore di ansia, una nottata che è ansia.
che siamo stati tutta la notte da qua a guardare le barche direttamente. C'è poi chi corre ai ripari con interventi fai da te. Ieri abbiamo assistito a alcune persone che hanno le concessioni demaniali che hanno buttato dei grossi massi di cemento armato, come dire, per proteggere le barche dei privati, mentre noi pescatori e armatori siamo a forte rischio che se buttiamo una pietra veniamo denunciati. Ogni anno siamo stufi di fare la conta dei danni. E come si garantisce la sicurezza? La sicurezza si garantisce mettendo dei flangi, frutti, cercando di mettere opere che possono garantire la sicurezza. Con le barche per ora tirate a secco, i lupi di mare continuano a scrutare un cielo minaccioso. In questo momento c'è il levante, ma più tardi, fino alle 4 del mattino, ci sarà dal scirocco e il levante messi insieme e dunque sarà una tempesta. E come vi dicevamo, da rossa ad arancione l'allerta meteo a Siracusa viene declassata, ma l'emergenza non è ancora finita. Sentiamo Francesco Aloi. Il fiume Anapo non ha retto e nel pomeriggio è esondato. Qui siamo a Sortino, ma era facilmente prevedibile. Eccola la foce verso l'ora di pranzo. La raccomandazione resta sempre la stessa: non avvicinarsi ai punti più pericolosi, quindi vicino a mare o fiumi. La collaborazione che chiediamo ai cittadini è proprio quella di cercare di stare lontano, di non muoversi se non per motivi particolari o di estrema urgenza. I danni sono legati soprattutto alle forti raffiche di vento. Queste foto si riferiscono ad alcune arterie della zona montana, rimaste bloccate dai detriti. Bisogna fare molta attenzione perché Harry non è ancora andato via. Nel siracusano l'allerta è scesa da rossa ad arancione, ma una volta passato il maltempo sarà la volta della conta dei danni. Il mare resta molto mosso, con onde alte anche diversi metri. Per questo il lungomare di Ortigia rimane chiuso. Ma è così un po' ovunque. Qui siamo a Marzamemi. Il borgo, cuore della movida estiva, è stato evacuato. Resta soltanto il mare, che inghiotte ogni cosa. E vediamo adesso le immagini che ci vengono dalle altre province. Come è andata con Lorena Dolci? L'allerta rossa permane anche per le prossime 24 ore. Questa è la mappa aggiornata della Protezione Civile per mercoledì, ma come vedete nel confronto con il giorno precedente il bollettino rosso si riduce alla fascia ionica tra le province di Messina e Catania, le più flagellate dalle mareggiate. Ma l'ondata di maltempo non ha risparmiato nessuna provincia. Ecco come si presenta San Leone, frazione balneare di Agrigento. L'eliporto completamente allagato, danni a chioschi e stabilimenti balneari. Onde alte fino a 7 metri si sono abbattute sulle Pelagie, a Linosa distrutte decine di imbarcazioni. A Caltanissette il maltempo ha provocato il cedimento di una parte della carreggiata di via Santo Spirito, con conseguente fuga di gas. Grossi alberi sono caduti a Corleone. Il maltempo ha causato un guasto elettrico all'ospedale Guzzardi di Vittoria, ma le emergenze sono garantite. Il punto della situazione nell'intervento del direttore della Protezione Civile regionale, ospite a Focus. Sono state fatte centinaia di evacuazioni di persone e quindi il sistema è preparato. La conta dei danni sarà fatta domani, intanto interessa mettere in sicurezza le persone. Ecco quali sono le zone più fragili. In questo momento sono tutti i litorali, da Messina a scendere fino a Porto Paolo, a Pachino e poi a girare sul canale di Sicilia, ma anche le zone dell'entroterra tra Ettana, Peloritani e Nebrodi sono interessate già da precipitazioni. Una perturbazione estesa che avrà ancora una coda dopo il picco di stanotte. Bufera di neve sull'Etna, dove è stata soccorsa una famiglia di turisti. Erano rimasti bloccati in auto, a bordo c'era con loro anche una bambina di 4 anni e avevano un principio di assideramento. Sentiamo Luca Ciliberti. A nulla sono valsi gli avvisi e le allerte diramate in questi giorni da Protezione Civile, comuni e da tutti gli organi competenti alla sicurezza. Ieri sera infatti i militari della stazione di soccorso alpino della Guardia di Finanza di Nicolosi sono intervenuti per prestare soccorso e trarre in salvo una famiglia di turisti svizzeri sorpresa da una violenta bufera di neve sull'Etna, mentre vicino ai crateri silvestri si stavano recando in un albergo del rifugio Sapienza.
L'allarme è stato dato dal titolare della struttura ricettiva intorno alle 19:30, subito dopo essere stato contattato dai propri clienti per segnalare che la loro auto era rimasta bloccata sulla strada a causa della neve. Accorsi sul posto con il loro fuoristrada, i militari delle Fiamme Gialle hanno dovuto raggiungere a piedi i turisti svizzeri perché la strada era ricoperta da 1,5 metri di neve e non consentiva ai mezzi di proseguire. I finanzieri hanno trovato la famiglia, 3 persone e una bambina di 4 anni, visibilmente impauriti e con iniziali segni di ipotermia. Ma nessuna urgenza sanitaria, tutti sono stati dapprima protetti con cappotti e coperte adeguate e successivamente condotti a piedi ai mezzi fuoristrada e ancora in albergo. Le operazioni di soccorso sono state condotte in costante contatto con la Prefettura di Catania e con i componenti del Centro Coordinamento Soccorsi attivato per il coordinamento delle attività di prevenzione e soccorso connesse alle condizioni di rischio meteo-idrogeologico che stanno interessando tutta la provincia di Catania. Breve pausa, ci vediamo tra poco. I carabinieri della compagnia di Lercara Fridi hanno arrestato un 25enne già sottoposto agli arresti domiciliari per maltrattamenti in famiglia, lesioni personali aggravate ed evasione. Secondo l'accusa, l'uomo, durante una lite con la compagna, avrebbe colpito la donna al ventre, incurante del fatto che avesse in braccio la figlia di 1 anno. Quando è intervenuto il suocero per difendere la figlia e la nipotina, l'ha ferito con una coltellata al braccio. I carabinieri sono riusciti a bloccare e disarmare l'uomo, che adesso si trova in carcere. Rapine violente a Palermo, 2 i giovani arrestati da polizia e carabinieri. In uno dei colpi gli indagati avrebbe picchiato con pugni al volto e minacciato con una pistola un uomo costretto ad aprire la porta della sua abitazione rubando 40.000 euro. Sentiamo Desiree Ferlito. Almeno 2 colpi messi a segno, accomunati da una spropositata violenza. 2 gli arresti eseguiti dalla polizia e dai carabinieri di Palermo con l'accusa di rapina aggravata, furto d'auto e lesioni personali. Il video, che documenta una delle rapine messe a segno, ha permesso di identificare il responsabile, un 19enne e un 20enne che a bordo di un motorino seguono per diversi chilometri una Nissan Micra grigia. A bordo una donna che, dopo aver parcheggiato, è ferma davanti al portone della sua abitazione intenta ad aprirlo. L'uomo si avvicina e con inaudita violenza strattoma la donna strappandole la borsa. In un secondo episodio simile per le modalità, la vittima, titolare di una comunità alloggio, è stata bloccata mentre rientrava a casa a Capaci dal giovane di 19 anni e da 2 complici ancora ricercati. Sotto la minaccia di una pistola l'uomo è stato picchiato dentro l'ascensore e poi costretto ad aprire la porta di casa, rubando 40.000 euro. I carabinieri hanno attribuito sempre al 19enne anche un furto di vettura avvenuto a Carini. A incastrare i rapinatori una quasi sfrontata e sospetta imprudenza, mostrata sotto l'occhio delle telecamere davanti al commissariato di polizia durante il pedinamento della vettura con la vittima designata. Attraverso la targa del motoveicolo, gli agenti della polizia sono così giunti a un pregiudicato di Carini di 19 anni, poi immortalato anche nei pressi dell'abitazione dell'anziana donna vittima della rapina. Acqua pubblica trasformata in affare privato. I carabinieri ad Agrigento hanno denunciato un impiegato comunale, in questo caso Dinaro, che con un'autobotte prelevava acqua da una fontana pubblica per rivenderla a un'abitazione privata. Davide Sarto. Rubava acqua pubblica per rivenderla ai privati. I carabinieri di Camastra, nell'Agrigentino, hanno denunciato un uomo di 61 anni, impiegato del comune Dinaro, sorpreso mentre prelevava indebitamente acqua da una fontana destinata al pubblico servizio. L'uomo è stato bloccato in via Petruzzella, a Camastra, alla guida di un autocarro allestito ad autobotte. Secondo le indagini, l'acqua veniva poi consegnata in un'abitazione privata di via Colapuma a Naro, dietro pagamento in denaro. Dagli accertamenti è emerso anche che il 61enne risultava assente ingiustificatamente dagli uffici comunali. I carabinieri di Camastra, con il supporto dei colleghi di Naro, lo hanno denunciato alla Procura di Agrigento per furto aggravato, esercizio abusivo di professione e frode in commercio. Il mezzo utilizzato per l'attività illecita è stato sequestrato. Durante le operazioni è intervenuto anche personale dell'azienda sanitaria provinciale di Agrigento che ha effettuato il campionamento dell'acqua per verificarne la salubrità.
Catania è tra le 10 città finaliste in corsa per il titolo di capitale italiana della cultura 2028. Desiree Ferlito. Storia, cultura, innovazione, bellezza. Catania ha tutte le carte in regola per aggiudicarsi il titolo di capitale italiana della cultura 2028. La città etnea è tra le 10 finaliste per l'ambito titolo. La sua corsa continua, spedita e non si ferma. Un passo in avanti ha dichiarato il sindaco Enrico Trantino, merito di tutti quelli che si sono spesi per questo progetto. Il dossier Catania Continua presentato dal Comune è un vero e proprio manifesto di rinascita che racconta la storia millenaria della città, il suo spirito di resilienza, il risultato di un percorso partecipativo che ha coinvolto oltre 100 organizzazioni e istituzioni culturali. 3 le linee narrative, il legame tra Etna, mare, arte e scienza, l'apertura internazionale e il dialogo mediterraneo, l'inclusione e la rigenerazione dei quartieri. Un piano articolato di investimenti e contenuti di assoluto valore. Il logo ufficiale della candidatura rappresenta l'Etna, simbolo di continua trasformazione e rinascita, identità della città e dei suoi abitanti, che dal rosso delle eruzioni si fonde con l'azzurro del mare. Il motto Catania Continua racconta la storia di una città che fa del rinascere la sua identità e della cultura la sua energia. La selezione finale sarà annunciata il 27 marzo 2026. Se Catania verrà scelta, l'obiettivo sarà quello di creare un'eredità culturale duratura che resti ben oltre l'anno del titolo, per una città che non smette mai di raccontarsi. Oltre i problemi, oltre le barriere, Catania rinasce sempre più bella che mai. Adesso una pausa e poi il calcio. Eccoci al calcio, il Palermo ha nella difesa il suo punto di forza. Nelle ultime 5 gare casalinghe i rosaneri non hanno mai subito gol e intanto il direttore sportivo Osti lavora per rinforzare l'attacco. Sentiamo Marco Gulla. Al Barbera non si passa, il Palermo ha vinto le ultime 5 partite casalinghe, ma il dato da sottolineare è che in queste ultime 5 gare, l'ultima quella di domenica contro lo Spezia, i siciliani non hanno subito gol. 5 clean sheet, la porta difesa da Joronen è inviolata dallo 0-3 contro il Monza di fine ottobre dopo il gol di Azzi arrivato all'ultima azione. Nessun avversario quindi è più riuscito a segnare. Pescara, Carrarese, Sampdoria, Padova e Spezia si sono tutti arrese. E sabato i rosanero proveranno anche a fare punti pesanti in trasferta. Al Braia c'è il Modena. Mercato, Tramoni continua a essere il primo obiettivo del Palermo per rinforzare l'attacco dopo l'addio di Brunori. Jonsen rappresenta un'alternativa sempre valida, ma le difficoltà legate alle piste principali stanno spingendo il direttore sportivo Osti ad ampliare il raggio d'azione. In questo contesto si inserisce l'interesse per Dani Mota, attaccante classe 1998 di proprietà del Monza. Il club brianzolo però non vorrebbe rinforzare una diretta concorrente come il Palermo per la Serie A. Saranno giorni intensi. Il direttore sportivo Osti lavora anche alla cessione di Diakité, ormai fuori dai radar di Pippo Inzaghi. E il Catania all'orizzonte la partita col Cosenza, domenica al Massimino, società rossazzurra attiva sul mercato, si cercano un difensore e un centrocampista. Francesco Triolo. L'allenamento ieri a Bari prima del rientro in città nel pomeriggio, oggi giornata di riposo per il Catania che così evita anche i disagi legati al ciclone Harry. Domenica al Massimino arriva il Cosenza che dopo una buona striscia di risultati alla fine del girone d'andata ha iniziato male il ritorno e nell'ultimo turno ha perso in casa il derby contro il Crotone. Catania concentrato sul campo ma attivo anche sul mercato. Ufficializzati gli ingaggi di Bruzzaniti e Ponzi, Mirko Miceli si unirà al gruppo domani alla ripresa degli allenamenti. Ma il Catania, come confermato dallo stesso Toscano, cerca un altro difensore centrale e un centrocampista. Per sopperire alla lacuna causata dall'infortunio di Di Gennaro, la società rossazzurra ha sondato il 34enne Michele Rigione dell'Avellino, che vorrebbe un contratto pluriennale, e il 26enne Riccardo Carnielutti del Crotone, per il quale i calabresi chiedono troppo. A centrocampo resta in piedi la pista Vallocchia della Ternana, ma la dirigenza lavora ad un colpo a sorpresa, rimasto fuori dalle indiscrezioni. Intanto, per motivi di ordine pubblico, a prescindere dal futuro del club Granata, Catania Trapani in programma il 6 febbraio potrebbe slittare per evitare l'eccessiva vicinanza con le celebrazioni in onore di Sant'Agata.
Bene, è tutto per questa edizione di Sicilia 24, vi lascio alla rassegna stampa e con Lorena Dolci. A più tardi.